Tra le problematiche antiche sempre esistite nella località turistica balneare di San Leone, a lungomare, Falcone e Borsellino, c'è quella della vendita in parte di abusivi di merce spesso contraffatta, che all'apparenza viene catalogata come noti marchi di lusso, una caratteristica delle località balneari che si ripete ogni anno e che in inverno si sposta a Porta di Ponte. Insomma, un vero e proprio suc in barba a quei commercianti a posto fisso e ambulanti autorizzati che pagano sia il suolo pubblico, le tasse comunali e statali, a differenza invece di chi lo fa solo per campare, senza alcun permesso e senza rispettare nessuna regola, anche per via delle restrizioni e cautele dovute al post-Covid-19. Come ogni anno abbiamo chiesto alla Prefettura e quindi al tavolo ordine e sicurezza, poiché evidentemente non è un tema che si può derubricare a un intervento della Polizia Locale, quindi di Vigili Urbani, abbiamo chiesto l'intervento, come sempre, del tavolo ordine e sicurezza, per cui così come negli altri anni squadre congiunte di Polizia, Carabinieri, Guardia di Finanza, cioè lo Stato che si deve riappropriare del suo territorio, non è un tema che riguarda solo i comuni, ma lo Stato che deve riappropriarsi del suo territorio in condizioni ordinate. Anche quest'anno andrà in onda di nuovo il servizio con le squadre congiunte delle forze dell'ordine. È iniziata la stagione estiva, ieri abbiamo visto tanta gente sul litorale sanleonino, ecco, in questo senso insomma, anche lì occorrono i controlli che prevedono la legge. Ma noi quest'anno registriamo uno degli anni che continua a determinare crescita in termini di affluenza a San Leone. È un'attività che mi pare progressivamente si sia sviluppata in maniera veramente esponenziale. Oggi possiamo dire che non abbiamo il tema che avevamo ante 2015, cioè di fare in modo che San Leone fosse il più possibile frequentata. Oggi forse abbiamo un tema diverso, abbiamo tantissima gente che arriva e non sono solo i turisti, non siamo solo noi agrigentini, ma c'è tutta una quantità di flusso che arriva dall'entroterra non solo agrigentino e che si riversa a San Leone. È un dato buono, è un dato che va registrato con orgoglio, però per altro verso quando hai flussi importanti il governo di tutta una serie di problematiche che ne derivano, dal traffico, dal raggiungimento dei litorali, dalla pulizia, ecco, evidentemente si moltiplicano enormemente e sono temi che vanno inevitabilmente governati.